Ehi Jane, posso versarti da bere? Certo Jack, un doppio whisky però, devo guidare. Sai Jane, Jack ci cadrà in pieno, con il tuo fascino da pantera. Lo farei cadere dritto in trappola. Cin cin allora. Cin cin, alla nostra vittoria. Ehi Jack, usciamo insieme a cena stasera? No Jane, Jane mi ha detto che mi deve parlare di una cosa importante che riguarda il lavoro, scusami. Ma Jack, stasera che Jack e Jane sono con mia madre speravo che avremmo avuto una serata solo per noi. Hai ragione Jane, scusami. Perché non chiedi a Jane se tiene Jack e Jane anche domani? Così facciamo una scenetta romantica soltanto Jane e Jack. Dove sei stata ieri sera, Jane? Ero con Jane e Jane a bere qualcosa, perché? Jane, non mi mentire. Ho chiamato Jane e Jane mi ha detto di chiamare Jane, ma Jane mi ha detto di chiamare Jane che non sapeva dove fossi. Sono uscito fuori e ti ho vista. Cosa? No, non è possibile. Ti assicuro che ero con... Eri con Jack! Lo sapevo che tra voi due non era finita. Me lo sentivo, ma ho fatto finta di non vedere. Non ho voluto vedere. No, Jack, ti sbagli. Non è così. Io l'ho visto solo per dirgli che ho scoperto tutto del suo piano malefico. Di come voglia usare Jane per incastrare Jack, in modo che Jane chiada il divorcio e Jack e Jane le siano affidati. Così quando l'industria cadrà nelle mani di Jack. Lui una volta sbarazzatosi di Jane... E Jane e Jane? E Jane e Jane? Loro dovevano coprirmi con te e io non volevo coinvolgerti in questa faccenda rischiosa. Jack, il tuo ha solo un vaneggiamento su me, Jack. Nella mia vita c'è solo un Jack. Jack! Jack caro! Jane... Io ti ho tradita. Ieri, in preda all'ira, ero fuori di me. Cosa? E con chi? Non me lo dire. Ho già capito. Oddio, mi sento mancare. Oddio, Jane! Jack, Jane, Jack, Jane! Qualcuno mi aiuti! Possibile che non ci sia nessuno. Eccomi. Oh, Jack, ti prego, chiama un'ambulanza al più presto. John, mi chiamo John. Mi sono trasferito da poco al terzo piano. Insieme alla mia famiglia, mio padre John e mia madre Janet. E le mie sorelle Janet, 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 la nostra domestica è John, mio fratello. Domani daremo una festa e quindi sono passato per invitarti. Ci saranno tutti naturalmente. Poi faremo le presentazioni con calma, vero? Jack, Jane, John, Janet, Jane, Jack, John. Piacere, molto lieto. Jane, Jack, John, Janet, Jacob. Giacomo. Giacomo? Che nome curioso e nuovo della zona? Oh, sì, beh. Mi sono trasferito da poco al quarto piano. Insieme a mio padre, Giacomo, mia madre, Jenny e i miei 19 fratelli. Non mi dire! No mi dire! No mi dire! Giacomo, 마, ing